Ciao, io mi chiamo Ariella Lastella, sono nata a Roma il 17 febbraio del 94. Vivo a Roma, parlo inglese, francese, portoghese, un pochino di spagnolo, come dialetto romano e napoletano succupione. Per il resto sono una grandissima appassionata di musica, infatti amo cantare, suonare, chitarra e ukulele e anche di sport. Infatti ho praticato per anni acrobatica aerea, che è una disciplina del circo. E equilibrismo anche, un po' di verticali e filo teso. E niente, vi mostro i miei profili. Le mani. E grazie.